Ciao ragazzi! Studiamo la convergenza verso più infinito dell'integrale da 1 a più infinito di seno di 1 fratto x alla n per 5 alla terza fratto il logaritmo in base naturale di 1 più x in dx. Per farlo consideriamo la funzione integranda e svolgiamo le equivalenze asintotiche verso più infinito. Osserviamo che per n positivo l'argomento del seno è infinitesimo, quindi seno di 1 fratto x alla n è asintoticamente equivalente a 1 fratto x alla n. Riportiamo 5x alla terza e osserviamo che il logaritmo di 1 più x è equivalente verso più infinito al logaritmo di x. Ritroviamo perciò che la funzione integranda è asintoticamente equivalente a 5 fratto x alla n meno 3 per il logaritmo di x, ma allora l'integrale converge se questo esponente n meno 3 è strettamente maggiore di 1, cioè per n maggiore di 4. Ciao!